Questi sono il final boss Stanno sparando sotto, Lorenzo attento Buildati, sai? La safe, la safe, manda la safe Dobbiamo correre La man safe Attenti alla safe Vai, una pulicchio Ragazzi non lo sanno che io sto qua Hanno messo trappole, attenti Ho tolto molta vita a questo, a Erwin Una terra Ragazzi sono molto low Un altro ne è rimasto con pochissima vita Ne è rimasto uno solo con pochissima vita GG Easy 900 danni di nuovo Non lo fa fare No, mi è restato incredibile Oh, what? Ah, io 500, vabbè Questo è il miracolo Però non posso fare Mi posso muovere! Eh, non mi posso muovere, non posso fare niente Mi posso muovere Bug What? Scendi giù, Giacomo, scendi giù Sì Voglio vedere Dove stai? Eccoli Giù, giù, giù Noo Giacomo, dobbiamo farlo spesso Verissimo Ha funzionato una meraviglia No, ma al primo tetto Ah, spero, voglio fare fare il rocket ride Cioè io posso giocare Che significa che tu puoi giocare? Sto giocando Mi posso buildare Posso fare quello che voglio No, mi ha cacciato Ho clippato tutto però No, mi ha cacciato